Se la città è sporca se la deve prendere con l'amministrazione comunale, non se la deve prendere con noi. Io capisco che Berlusconi ha l'inveterato tentativo di considerare che qualsiasi cosa accade è colpa del centro-sinistro. Anche a Palermo, dove governa il centro-destra da tanti anni, è riuscito a dire che se la condizia è per le strade è colpa nostra. Adesso trova che Milano è una città sporca, forse dovrebbe chiederlo al sindaco della città. Bisognerebbe forse informare il Presidente del Consiglio che il sindaco della città di Milano è un ex suo ministro e appartiene al suo partito.